... Ah, bastardo, guarda, hai muotato la magnetta invece che non mi prende, eh? Bravo, fate farmi almeno qualche foto, bravo, mi sei piaciuto così. Oddio, mamma, l'ha presa. L'ha finita. Dammi un altro pezzettino. Piano, eh? Charlotte, se mi si mangia i capelli, te meno. Questa è la storia di un gabbiano, molto tenero, molto tenero. Guarda, guarda, guarda la patata. Sei mognata? Dai, glielo do in mano. Gli lo dai? Glielo do in mano. No, questa la c'ho più. Aspetto! Cazzo il piede! A Milano ci sono i piccioni e qui ci sono i gabbiani. Appunto, ci sono i gabbiani. Come lo chiamiamo? Oliver. Ma, sì, chiamiamolo come ti pare. Ciao, Oliver. Ciao. Ciao. Oh! Cazzo i piedi! Oliver, troppa confidenza per me, eh? Cioè, ancora non abbiamo quel tipo di feeling. Tieni, Oliver. Oliver, mi raccomando, vieni qui. Oliver. Finite, la mangiate tutte. L'hai mangiata tutte tu? Tutte tu l'hai mangiata. Sei vicino? Ciao, Oliver. Poi ci ruba qualcosa, lo zaino, tipo. Eh, c'è l'altro un po' più la merenda. Didi, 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 didi. Grazie a Dio non gli ho dato la fabbrica. Non so, poverino. Guardate, guardate. Oliver non sei libero, eh? Cioè, puoi andare via, eh? Eh, ti portiamo a casa? Sì. Eh? Vuoi venire qua a casa? Dai. Non mi ruba le ciabatte perché rimangono tutti i giorni scarsa, in vacanza. Eh? Vuoi pure due coccole? Non lo so, puoi... Hai un becco un po' grande, eh? Eh, sì. Eh, sì. Non mi ruba il telefono, eh? Didi, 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 didi. Forse vorrà una tua sigaretta. Oh, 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 oh. Beh, è piacere. È stato un piacere se... Se vuoi andarti a far giro. Oh, porco banano. Ele, ele. Cioè, tu fai questo rumore e questo... Praticamente... Ah, ah! Le molliche. Ti sei mangiato tutto, c'è? È mollica. È mollica. È mollica a ponza. È mollica a ponza. Ma tu quanto è carino, però. Cioè, sì, a basso non serve. È mollica a ponza. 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 Grazie a tutti.